Genova somiglia a chi la vive e a chi non la vive. Può essere arrabbiata, scarna, può chiudersi e alzare un muro per non farsi travolgere dal mare, o può accoglierlo e aspettarlo e volerci allegare. Genova è persa, confusa, divisa. È intricata e risolta. Genova somiglia perché cerca la sua strada in una terra di acqua senza sentire i tracciati e dove ogni direzione è ancora possibile. Grazie a tutti.